appuntamento con le nostre Pro Loco, il quiz Lo Sapevo, questa sera un ritorno di una Pro Loco che non vedevo da tempo e che è la più piccola d'Italia, ma non possiamo dire che è più piccola perché nel loro piccolo fanno tantissime cose. Bravo. È la più piccola nel senso di Gianfranco, dimmi perché siete la più piccola? Perché ci sono poche persone che abitano a valle. Ecco, quindi per quello, complimenti per il vostro ritorno qui. Mi fa molto piacere, anche perché voi fate la festa delle castagne che ha invece dei numeri strepitosi, altro che le presenze del Ci sono un territorio. po' di presenze, sì. Quindi insomma, ma poi ne parleremo. E invece parleremo anche delle iniziative della Pro Loco di San Vito al Tagliamento con Patrizia, che è la capitana, beata tra gli uomini. Ma abbiamo un'altra donna, la donna della filologica friulana, Serena Fogolini. Mandi! Buonasera a tutti. Sei pronta? O sono pronta di fur, arrivando qui all'era frescot, ma che io sento che l'atmosfera è calda e mi spieghi anche che di Val, che prima mi ha detto, sì ma io non capisco, non lo fa bene il furlan, a tirin fuori Boris Cadopri no, per fare quelli chiassenis. Però avete un jolly che non è di Valle, possiamo dirlo, che è Francesco, che sa tutto. È il nostro centravanti di sfondamento. No, e lui però era portiere, perché io lo conosco che giocava a calcio in porta. E quindi vabbè, avete un vostro jolly che potrebbe aiutarvi. Quindi Speriamo. insomma, vediamo. Intanto voi siete pronti con le vostre pulsantiere, con i vostri telefonini, perché per motivi igienici quest'anno i nostri capitani utilizzano i loro telefoni che diventano pulsantiere, e andiamo a conoscere il primo argomento che è il nostro cubo virtuale. Vediamo il primo argomento della serata. E territorio, il primo quiz. Qual è il monte più alto delle Alpi Carniche dopo il Coglians? Creta delle Chiavenate, Monte Bivera, Monte Palombino, Monte Crostis. San Vito dice Crostis e non è corretto, ma anche Valle, quindi partiamo benissimo direi con la risposta sbagliata. Serena, era la Creta delle Chiavenate, esatto, che chi essere stato una domanda giusta per Enrico Radivo, che saludin un altro componente filologica, lui alle par da buona ogni dica al puesa torzeon su pai mons, e dunque secondo me che schigli ha fatti sdutis. Allora, Chiavenate o sin sempre dal gruppo dal Coglians e sin a 2769 metri, la Bivare sin a Fordisore, tra Fordisore e Sauris 2474 metri. Poi dopo il Palombin verso Sapade 2579 e onina sera col Crostis lì che si può la fa una camminata bielononone che è la panoramica delle vette e assin a 2251 metri. Brava Serena, però peccato che loro non lo sapevano, quindi vabbè, partiamo così, 0-0, ancora perché non togliamo punti, quindi Gianfranco e Patrizia state tranquilli perché siete in una situazione di parità, quindi andiamo a scoprire il prossimo quiz e quindi il prossimo cubo virtuale, il prossimo argomento. Enogastronomia, parliamo di zone vitivinicole, quante sono le DOC del Friuli Venezia Giulia? 9, 12, 5 o 7? Di zone vitivinicole. Valle dice 12, non è corretto. San Vito può ritentare e dice 9 ed è corretto. Sul vino gli uomini non sbagliano. Le conosciamo tutte. Non credo tu, ma più che altro i tuoi colleghi dietro. Ecco, vabbè. Comunque bene, avete conquistato i primi 4 punti, allora andiamo avanti e scopriamo il prossimo quiz. Gianfranco, non buttarti giù perché siamo solo all'inizio, Quindi vediamo il prossimo quiz. Sport, parliamo dei giocatori dell'Udinese. Quanti sono stati impegnati nella Coppa d'Africa che si sta concludendo in Camerun? 1, 3, nessuno, 2. Valle dice il C ed è giusto, nessuno.
I primi 4 punti conquistati da Valle, quindi ritorniamo in una situazione di parità. Speriamo insomma, di non finire così, perché qua non è che si va ai rigori dopo. Però abbiamo le domande spareggio eventualmente, Serena. Allora andiamo a scoprire il prossimo cubo virtuale. Territorio. Quando fu eretto il primo ponte sul tagliamento alla Tisana? 1776, 1915, 1815 o 1873? Nessuno era nato. Però San Vito se lo ricorda. Adesso mi devi dire chi ti ha sparato questa data? Tutti e due, loro due. Loro due. Perché? Come mai? Si vede che c'erano. Sì, avevano un vago ricordo, o forse sono buttati, hanno detto forse quella era la data più corretta, non si sa, vabbè, comunque è andata bene, 3 punti conquistati, andiamo avanti. Vorrei vedere anche la situazione, perché ecco, San Vito è a 7 punti, adesso Valle 4, ma andiamo a scoprire il prossimo cubo virtuale, perché ci sarà sicuramente la risposta anche di Valle nei prossimi quiz. Cultura, qui avete più tempo in palio e più punti in palio, 30 secondi. In che cosa consiste la tradizione degli Stirlinglanasauris, si dice così? Regali di Pasqua, auguri di Capodanno, canti di Natale, processione dei morti. Non è gli auguri di Capodanno. Valle dice processione, invece sono i canti di Natale, Serena. Esatto, che sono i Sternlieder partodesc, il dialetto saurana, le appunto al vendilì, sono i chiants de stelle per furlan, la traduzione proprio del quel, no? Canti della stella, sono tipics de tradizione di Nadal e sono un'evore presenza anche se con la Dajans stanno molando sempre di più in te zone de chiarne, ma si ucchiate anche in te basse, zone di San Zos di Noiar, Charlins e Porpet, e tra i titoli ora guardin l'Ogenato, il Puernatus, appunto, Anina Betlem, o stai attenti, o stai a sentire, la pastorelle, e noi siamo i 3 magi. Ecco, le sapevate tutte voi, no? Tutte. Allora, vediamo com'è la situazione, quindi chiedo alla regia di farvi vedere il punteggio attuale. San Vito 7, Valle 4. E siamo con i primi 5 quiz. Ma è arrivato il momento di lanciare il primo proverbio della serata e daremo la possibilità a Gianfranco di rispondere. Quindi prima lo vediamo assieme in grafica con Serena, che lo leggerà. Allora, l'ulein une vore volentir, la fumate e l'asse, il timp che è chiate. Non è difficile, dunque Val, anche se magari non sei così, no, che conosceis tutto il vocabolario furlan, ma ho creduto che arrivereste a darnos la soluzione. Ecco, vi dovete aiutare con la traduzione, ma poi dovete dirci che cosa si intende dire con questo proverbio. Quindi pensateci, Gianfranco, confrontati anche con la tua squadra. Noi ora facciamo una piccola pausa pubblicità perché daremo spazio subito a Valle, ma se Valle dovesse sbagliare diamo la parola a San Vito al tagliamento, quindi mi raccomando, anche voi pronti, ci vediamo tra poco, Lo sapevo, dopo la pubblicità. Assieme avete visto inquadrata per prima la proloco di Valle, che è quella che sta ancora cercando di capire che cosa dire, che cosa rispondere. Dopo aver letto il proverbio qui in studio, loro devono dare, non dico la traduzione, ma il significato. Quindi andiamo a rivedere in grafica il proverbio, così hanno ancora qualche secondo per pensarci. Esatto, l'utornin anche a lei. La fumate e l'asse, il timp che chiate. Quindi la proloco di Valle può rispondere perché in questo momento è in svantaggio, quindi diamo la possibilità loro di eventualmente vincere 5 punti.
Se loro dovessero sbagliare, diamo spazio invece alla proloco di San Vito Tagliamento. Dimmi. Ma diciamo che, leggendo così, traducendo un po' così, ma il significato dovrebbe essere: ogni arrabbiatura passa via, il tempo sistema tutto. Questo è il significato che diamo. Brav, canol val, dome pali rabbiaduris, no, mo al val per tutti li robis in generale. Podin fa dai parallelismi con se è passata a Napoleon, no, i passa anche a lui, o se di no... il tempo sistema tutto. Esatto. Bravo. Vedi che alla fine ce l'avete fatta. Bravi, 5 punti conquistati dalla proloco di Valle. E quindi andiamo a vedere ora la situazione con questi 5 punti in più. Valle 9, San Vito 7. Siete passati in vantaggio in questo momento, ma ritorniamo con i nostri quiz. Quindi con i vostri telefonini, le pulsantiere, e andiamo a scoprire subito il primo cubo virtuale di questa nuova serie di quiz. Vediamo il cubo. Enogastronomia, parliamo di formaggi. Quale di questi è un formaggio tipico del Carso? Montasio, Tabor, Franto, Cit. Tabor. Montasio, Tabor, Francit. A San Vito si mangia, formaggio. Patrizia, lo sapevi tu? Lo sapevi tu? È sempre lui che sa. Sa. Ma sei un mangiatore anche di formaggio? Sì, si nota, sì, è che era tutto lì, no? Il formaggio proprio. E invece qui discutono ancora. Cosa discuti? Sul formaggio, no? Sul formaggio, è che voi avete solo le castagne. Quindi... siamo un po' limitati. E allora andiamo a vedere com'è la situazione delle nostre proloco. San Vito 11, Valle 9, insomma siete sempre lì vicino comunque per quanto riguarda il punteggio. Allora andiamo a vedere il prossimo cubo virtuale, quindi il prossimo argomento del nostro quiz, così andiamo a scoprire la prossima domanda. Territorio, Cella, Liari, Sovasta, Mione sono frazioni di quale comune? Sutrio, Varo, Dolegna del Coglio, Cercivento. Varo, ma che bravi! Sei tu che conosci tutte le frazioni, no? Sei originario di Ovaro, quindi non potevi sbagliare. Bravo. Qua nessuno è originario di Ovaro, quindi... Allora, andiamo a vedere il prossimo quiz, vediamo se va meglio per la proloco di Valle, che poi, se i nostri telespettatori sono attenti, ma sicuramente i nostri telespettatori sono attenti, e il mio regista, Francesco Sniddero, riesce a riprendere con la telecamera dall'alto la proloco di Valle, adesso, se non chiedo, eccolo qua. Voi vedete il capitano di questa tenuta, con questo maglioncino, che è una sorta di... tenuta per tutti i componenti della famiglia di Valle e Specia, perché il tuo fratello ha lo stesso maglione, quindi tutti gli altri componenti della famiglia che è a casa indossa questo certo, maglione. è il momento di restrizione economica, prendiamo un 2 per 1. Ok, quindi diciamo che in questo momento funziona questo tipo di accorgimento. Dal maglione all'intimo. Beh, quello non lo vogliamo vedere, e allora andiamo a vedere invece il cubo virtuale, il prossimo argomento. Cultura, qua ridono. Vabbè, andiamo a vedere invece il quiz, avete più tempo per pensarci. Dove si è svolta la prima festa della Patria del Friuli il 3 aprile del 77? Udine, Trieste, Aquileia o Cividale? Non vale. È Aquileia! La proloco di Valle, ma se lo ricorda anche Serena. Sì, Bravs, proloco di Valle, è proprio Aquileia, che è un momento per davvero fondamentale per la storia del Friuli, perché si inlanda un po' dall'orcolato, no? Dal Taramot, e perché con Placerean, Don Francesco Placereani, ha questa intuizione grandionone
che proprio puntando su questo fatto che è succeduto in storia dal Friuli si può ritornare ad un po' il senso di identità dai furlans e anche il senso di coesione sociale, economica e anche politica, perché era un grande autonomista e dunque la prima festa dei patria dal Friuli viene fatta proprio ad Aquilea. Bravi ragazzi di Valle, Gianfranco te lo ricordavi, quindi non potevi sbagliare, sì, questa era una cosa che proprio ci tenevi a rispondere, quello lo so. Allora vediamo com'è la situazione delle nostre proloco, perché questa era una domanda che valeva un po' di più rispetto alle altre. Valle 18, San Vito 16, quindi Valle è passata in vantaggio. Allora andiamo avanti, scopriamo i prossimi quiz perché poi giocheremo anche con le parole in friulano. Vediamo. Cos'era in origine la riserva naturale della Valle Calanovo Amarano? Uno scarico di riquami, un porto, un'area protetta, un'area di pesca. Avete ancora 10 secondi. E San Vito risponde subito. Bravi. Qui hai sempre i tuoi uomini che ti aiutano, che sono tutti che sanno tra vino, pesca, formaggio, no? Sono ben diciamo, attrezzati per fare una bella gita, giusto? Allora andiamo a vedere invece il prossimo quiz. Mi sembra di capire che quindi San Vito adesso, vediamo quanti punti ha, 20, quindi è passata nuovamente in vantaggio, Valle 18, ma andiamo a vedere il prossimo cubo virtuale. La scomparsa dell'artista friulano Alessandro Talotti. A quale società era iscritto? Atletica San Daniele, Libertas Marignani, Miramar Trieste, Trivium Spilimbergo. Era proprio la Libertas Marignani, giusto. Siamo pronti per il nostro quiz dedicato alle parole in friulano. Serena, come le hai scelte questa sera? Perché io mi sono accorta che un gruppo inizia con una lettera e un gruppo inizia con un'altra lettera. Esatto, allora, stante che per solito lavo in parteme, ma qualche tema hanno detto che era massa difficile, soprattutto sulla geografia, e dite, boh, va bene, non stiamo proprio attaccando con l'ABC, ma attacchiamo con FG. E allora la prima schiera di Peraulis sarà tutte con la lettera FS di Partaglian che per Furlan. Giusto, e allora può partire la sigla tra due lingue. Però devo sapere anche qual è la proloco in svantaggio, perché la proloco in svantaggio ha la possibilità di scegliere la busta, ed è la proloco di San Vito in realtà. Valle ha 22 punti. Allora Patrizia, la 1 o la 2? La 2. Questa. Tu che cosa preferiresti? Dal friulano all'italiano o dall'italiano al friulano? Vediamo se la trovo. Dall'italiano al friulano. Perché? Allora, dall'italiano al friulano. Oh, vediamo. Con la F, quindi io lo dirò in italiano e tu in friulano, aiutata dai tuoi moschettieri, che questa volta sono 4 moschettieri, non 3. Allora andiamo avanti perché abbiamo subito un minuto. Festa. Fieste. Felicità. Contentecce. Sì. Formica. Furmie. Favola. Conte. Fanciulla. Nina. Frutta. Frutta. Fucile. Fusil. Fede nunziale. Vera. Frutti. Frus. No. No. Festa. Festa. Fiesta. Felicità. Contentecce. Formica. Furmie. Favola. Conte. Fanciulla. Nina. Frutta. Fucile. Fusil. Fede nunziale. Vera. Frutti. 12 secondi. Frutti, come si dice frutti? Fruttans. No, festa. Fiesta. Felicità. Contentecce. Formica, Furmie. terminato il tempo. Allora, frutti si dice? Sono gli pommis. No, la frutta, quattro si è invece bloccati su fruits, però frutta è già Furlan.
Poi c'era forchetta Qual è il piron? Piron. e fischio. Sibilade, sì. Bravs, Ducas. Sempre con la F. Sì, sempre F. Sempre con la F, la numero 1, quindi tocca a voi. E quindi quanti punti, scusate, avete conquistato? Se vi siete fermati proprio alla frutta, 7 parole, quindi 7 punti conquistati dalla prologo di San Vito, che non è male, dai. Fatemi un applauso, siete a 20. La prologo di Valle, invece, sempre con la F, ma dal friulano all'italiano, quindi sarò io a dirla in friulano e tu, con l'aiuto del tuo super collaboratore, lo dirai in italiano questa volta. Speri di dirli io? Ma sì che tu sei sbravonone. Allora, Sì. un minuto di tempo. La fiducia di Gianfranco, Andiamo con un minuto di tempo. Fue, Foglia. funk, Funghi. Fungo. faiar, Brave. Faggio. frut, Bambino. fuesse, Fosso. fros, Cespuglio. Pipicciul, è la mimica un po' esagerata. Fue, Foglia. funk, Fungo. faiar, Faggio. frut, Bambino. fuesse, Fosso. fros, buttatevi. Sterpaglia. Rovo. Un frost di arbe, uno stelo d'erba. Mi è piaciuto il tutorial, allora che lavoro che faceva su una tassa di lenza, lo metteva su, ma allora un frost. Poi c'era farc, talpa, falope, errore, fote, rabbia e fodre, La fodera. La fodera della... a fodera. Quindi loro sono arrivati su fossa e hanno conquistato 5 punti, quindi 5 parole e 5 punti conquistati. Va bene, dai. Ben ben, no? Dai. È stata difficile? Difficile? L'hai vissuta difficilmente questa? No, sono stati bravissimi loro. Forse anche per voi era meglio dall'italiano al friulano? Ma no. Se avessi scelto tu? Ma no, va bene così, dai. Va bene così. Va bene, allora, vediamo la situazione. Ecco, di parità. Valle 27, Pro San Vito 27, che è Pro Loco Valle e Pro Loco San Vito, ma insomma ci sono altri quiz, c'è un altro proverbio e poi ci sono altre 20 parole, 10 a testa in friulano. Quindi tra poco ci rivediamo, lo sapevo. Vediamo come andranno questi quiz, perché la situazione è in parità per le due Proloco in studio, quella di Valle e di San Vito al tagliamento. Vediamo se riusciamo a riproporre la grafica con il punteggio, lo chiedo alla mia regia, eccolo qua, 27 punti, ma ci sono altri quiz, poi ci sarà nuovamente il gioco in friulano e anche il proverbio. Allora andiamo a scoprire il primo cubo virtuale di questa parte. L'argomento. Parliamo di Trieste, di queste chiese di Trieste, qual è l'unica di rito cattolico? San Giusto, San Spiridione, Santissima Trinità o San Nicolò? Volevo mettere. Bravi, hai sempre i tuoi consulenti che ti danno una mano, anche sulle chiese siete... Non si direbbe, comunque andiamo a vedere il prossimo cubo virtuale, il prossimo argomento, va, che è meglio, perché questi di San Vito stanno andando un po' fuori strada. Cultura, avete più tempo e più punti in palio?
Quanti sono i comuni del Friuli Venezia Giulia dove è riconosciuto l'uso delle parlate germaniche? 6, 1, 10 o 3? Avete più tempo per pensarci, quindi ci sono altri 22 secondi. Non è D e nemmeno la B, ma è la A. Sono 6, giusto Serena? Esatto, sì, si sono Malborghet Valbrune che si chiama anche Wolfsbach dal dialetto germanofon, Tarvis, Ponteibe, Pontafel, Ponteba, Pont, Sapade, Ploden, Sauris, Zare e Timau, Tischelbong, che è una frazione di Paluce. Bene, però voi non lo sapevate proprio, quindi grazie a Serena scoprite anche queste curiosità, peculiarità della nostra regione. Allora andiamo invece a scoprire il prossimo cubo virtuale, il prossimo argomento. Pronti con il pulsantiere perché non finisce qua, il gioco. Territorio. Dopo il tagliamento, qual è il fiume più lungo della regione? Meduna, Natisone, Isonzo, Livenza. Ed è proprio l'Isonzo. Sui fiumi siete esperti? Sì. Perché a valle ne avete parecchi, no? Che passano di lì. Partono tutti da lì. Però col maglione uguale siete più simpatici. Lo so. Però a valle, però con la festa delle castagne, beh, avete tutti la divisa uguale. Me l'ho divisa uguale, maglione uguale. Siete tutti giallo, giusto. Allora, vediamo, sono curiosa di vedere la situazione adesso delle nostre prolocco. Valle 32 e San Vito 31, quindi è sempre una situazione piuttosto equilibrata per il punteggio. Allora andiamo a vedere il prossimo quiz, il cubo virtuale e quindi l'argomento. Territorio. Quale prodotto agricolo è protagonista? Gastronomia. Enogastronomia, scusate. Quale prodotto agricolo è protagonista della saga di Ovoledo? Scusate. Rapa, asparago, miele e patate. Ecco, loro hanno già risposto. Anche perché è delle vostre zone, quindi non potevate sbagliare. Quindi la frequentate anche, immagino. Sì. Va bene, allora adesso vediamo la situazione prima di lanciare il prossimo quiz. 36 San Vito vale 32, ma abbiamo ancora un quiz e quindi andiamo a scoprire subito l'argomento e quindi anche il punteggio, se cambia o meno. Cultura, qui avete più punti in palio, più tempo per pensarci. Nel libro di Ilaria Tuti, Fiore di roccia, che compito svolge la protagonista nell'esercito italiano? Infermiera, spia, portatrice, suora. L'hanno letto. Bravo. L'avete letto? Lui l'ha letto, il prof l'ha letto. Anche Serena l'ha letto? Sì, lo hai letto, in effetti Ilaria Tuti, che è un autore glemonate di Glemone, che ha pubblicato con Longanesi, dunque una chiesa editore nazionale, è un vore brave, che libri, Fiore di roccia all'estate, pardabon, tra i primi libri più venduti e anche più letti, e anche con più gusto. E Fiore di roccia alvenda al fatto che il nome alle quel in omaggio a una delle rosis, no, per eccellenza dai Crez, dalla Mont, che è la Stella Alpina. Bravos. Sono preparati a San Vito, eh? Cosa succede da voi? Con la stella alpina? Vabbè, è un momento così, in cui loro sta andando tutto dritto. E infatti vediamo il punteggio adesso. Com'è? Perché, ecco, San Vito 45 punti perché quello della cultura ha un punteggio, il quiz della cultura ha un punteggio più alto e Valle 32, ma siamo pronti per lanciare il prossimo proverbio e quindi sempre Valle ha la possibilità di pensarci e di rispondere in anticipo. Quindi lo leggiamo con calma, con la nostra Serena, così per dare anche ai nostri spettatori la possibilità di pensarci a casa, giusto? Lo vediamo allora. Cui che li spicchie, anche li dispicchie. Allora, pensateci, fate una traduzione in testa e cercate di capire che cosa si può intendere dire, no? Con
questo proverbio? So che a valle voi i proverbi solo sulle castagne li fate, no? Su altri argomenti non esistono. Solo castagna. Però dovete un attimino pensarci, magari Francesco, che non è di valle, che magari parla più il friulano rispetto a voi, potrebbe aiutarvi. Voi avete capito qualcosa? Voi sì? Subito? Che non dovete neanche rispondere? No, Valle ha il tempo della pubblicità, quindi Valle ci pensa ancora un po' e poi ritorneremo e vediamo che cosa ci diranno come risposta. Quindi ci vediamo tra poco, lo sapevo. La sfida tra la Proloco di Valle e la Proloco di San Vito al Tagliamento. Eravamo rimasti con un proverbio, la risposta spetta per prima alla Proloco di Valle perché in questo momento è in svantaggio, ma chissà se i nostri telespettatori l'avranno capito, l'avranno tradotto e magari anche già detto a casa. Ma Serena, lo rivediamo assieme in grafica prima e poi diamo la parola a Valle. Sicuro come lo tornina lei prima che di Val che ieri in tutti Ferbins e plens di Morbina dedin la soluzione, qui che li spicchie anche li dispicchie. Ecco, sono curiosa adesso. Secondo noi chi crea un problema anche lo risolve. Potrebbe essere questo il sunto di questo proverbio. Benon, allora provina là sul letterario anche a capire c'è robe che si picchia e si dispicchia. Guarda se vedi da mettiastinis, ma forse anche di purcit, di robe porcine, a passa anche per Val. Cioè, devono dirlo? I salami? Sì. I salami. I salami? Salami. Allora, non sono proprio dei salams, sono gli luianis, ma Ok. va bene perché il senso è proprio che, no? Se tu hai un fastidio anche tu ci rischi di diavata al di besol. Quindi la traduzione, fammi la traduzione del proverbio tu. Qui che li spicchie, chi le appende, li sluagnis, anche li dispicchie, anche ecco. le toglie. Esatto. Bene, È andata e con bene. i salami ce l'avete fatta, Lugano. Va bene, 5 punti conquistati, quindi sono curiosa adesso di capire com'è la situazione. San Vito 45, Valle 37. Adesso abbiamo di nuovo il gioco in friulano. Quindi, caro Gianfranco, Bene. se trovo le buste, sono qua, tocca a te la scelta, ma prima lanciamo la nostra mitica sigla. Numero 3. Come mai così? Sempre dispari. Allora, che cosa preferiresti? Sempre dall'italiano tu? Sì, come prima, va bene. Prima non era dall'italiano. Prima era dal friulano all'italiano e tocca di nuovo così, dal friulano all'italiano. È la busta 3. 1 minuto di tempo, io le dirò in friulano e tu in italiano. Tutte con la G. Bene. Golaine? Gulaina. Cravatta. Sì? Sì? Gote? Ah, scusami, No, golaine. golaine. Perdonimi, golaine. Golaine, golaine. Golaine, scusaci. Collana. Gote? Goccia. Gleseute? Chiesa. Chiesa. Gabane? Gabane? Tunica. Glerie? Ghiaia. Ganasse? Freno. Sì. No, L'ha detto lui, vabbè. Golaine? Collana. Gote? Goccia. Gleseute? Chiesetta. Gabane? Tunica. Glerie? Ghiaia. Ganassa? Freni. No. dillo così. Tempo scaduto. Era Ganascia, era giusto? Era va. giusto, Ganascia. E invece Vabbè. ha detto freno. Sì, Quindi fino a Glerie. Dopo c'era Gafà, Gafà. agguantare, Gafà. Gafà, Garp, acido,
Ghiattul. Ghiattul, che è proprio del periodo di Katakina Butafur, no? Sono i salici. Sì. E poi Ghieromete, che è la piroetta, la giravolta, la capriola. Quindi voi fino a Glerie 5. Ben bravi. Ma dai, non è andata sì, male. No? Ma peccato che lui la sapeva. Meno male. Lui la sapeva e tu non gli sei stato dietro, no? Perché Sì, l'ha beh, abbiamo portato per quello. però se non lui ti ha dato giusta la parola. È vero. Parlo meglio allora, no? Va bene, Patrizia tocca a te, quindi io dall'italiano e tu in friulano. Ok. 1 minuto di tempo, partiamo con la prima parola che è giusto, Just. gusto, Savor. ghiaccio, Glac. gola, Gola. Sì, va bene. ghiro, ghiro, Sì. Ghiro. no, giusto, Gust. No, giusto. Giust. gusto, Gust. ghiaccio, Glac. gola, Gola. ghiro, Gileir. no? No. Gilir. Giusto. Non so- Ormai t'attacca allora? Giust. Giust. Gusto, Gust. ghiaccio, Glac. gola, Gola. ghiro, Glir. grotta, Grotte. guasto, tempo scaduto. Rot. Tempo scaduto comunque fino a grotta e Sei. quindi 3, 6. Guasto si dice dam, Sì, damo, guast. gufo, Il cius, poi guscio, scus e gabbia, la che è bestiacule Ah, la o gabbia. anche gabbie. quindi fino a grotta 6 parole voi. Bravo. Poi vediamo com'è la situazione in Bari. Giro. Gianfranco, voi siete la Proloco più piccola d'Italia, ma avete ottenuto anche dei riconoscimenti, insomma parliamo un po' di voi, tu che sei presidente, come è andato anche il momento legato alla pandemia? La pandemia sicuramente ha creato un po' di restrizioni, no? Tutto il mondo Proloco insomma ne ha un po' sofferto. Comunque in questo caso abbiamo dovuto un po' adeguarci alle varie restrizioni che c'erano. L'anno scorso tutto sommato è andato bene. Durante la festa delle castagne abbiamo avuto 6 giorni di sole, la kermesse ha avuto un ottimo successo. Siamo stati anche i clienti, i visitatori che sono stati bravissimi ad adeguarsi alle varie restrizioni che c'erano e perciò speriamo che anche in questo 2022 insomma, le restrizioni un po' si attenuino un po', però insomma, la programmazione cerchiamo di portare a termine la programmazione solita, perciò andremo a giugno con la festa di San Pietro, con le nostre camminate, con le nostre manutenzioni dei territori, dei sentieri, per dopo arrivare a ottobre un'altra volta con la nostra kermesse della festa delle castagne, per concludere a dicembre come ogni anno con la notte di Natale durante la vigilia di Natale, in cui è tradizione che la Proloco di Valle, dopo la messa, una messa comunque suonata da maestri di sax, offriamo tè caldo, cioccolata calda e ancora castagne per ringraziare tutti i clienti e i visitatori che sono venuti a Valle durante l'anno. Le ho mangiate io le castagne vostre? Lo so. Perché un tuo collaboratore me le ha portate, le ho mangiate. Non le ho mangiate a valle, non sono riuscita. Buono. Però buonissime, anche riscaldate, posso dirti? Assolutamente Buonissime, sì, prodotto buonissime, sì. Quindi complimenti, ma ricordiamo anche i riconoscimenti che avete ottenuto. Beh, siamo stati la prima Proloco in Friuli Venezia Giulia ad avere un riconoscimento al Senato della Repubblica come sagre di qualità, come eccellenza italiana. Nel 2018 siamo stati eletti manifesto simbolico delle 6.250 Proloco per l'attività che questa piccola Proloco svolge da circa 40 anni, ormai 42 anni, l'anno scorso abbiamo festeggiato il 40esimo, e perciò un momento di orgoglio per chi è iniziato e sta ancora continuando. Noi umilmente cerchiamo di
fare qualcosa, di continuare sotto le orme di chi ci ha insegnato. Ecco. Voi siete la prologo più piccola d'Italia, ma ci sono tanti volontari che comunque collaborano, e non credo tutti di valle, probabilmente anche dei territori limitrofi. Assolutamente sì, abbiamo tanti amici, tanti collaboratori che durante la festa raggiungiamo anche 100-102 collaboratori. E questa è una cosa che ci riempie un po' di orgoglio, perché è bello che questo gruppo, che insomma da un gruppo di amici dopo si crea una sorta di ragnatela di altri amici che vengono a darci una mano, questo è fondamentale. Bravi, complimenti, vi faccio un applauso perché siete davvero bravi a mantenere questa tradizione in un borgo piccolissimo, sì, anche bello, che è proprio caratteristico. Un borgo a 700 metri d'altezza, conosciuto in tutto il Friuli come il balcone su Friuli, perché insomma da lì trovi, vedi dei panorami incredibili, si vede fino a Lignano, perciò sì, stai attento. Il problema è che quando vai lì tiri su 1 chilo, perché tra le poi hanno dei piatti fenomenali con le castagne. Io ho mangiato un pasticcio, una crespella. Negli ultimi anni abbiamo cercato insomma di creare dei piatti legati al nostro prodotto tipico, la castagna, un attimo anche per creare un po' di tipicità. La nostra gastronomia insomma si basa sulla castagna, perciò abbiamo 10 tipi di dolci, abbiamo diversi collaboratori che fanno questi dolci. Parlavamo della crespella, dal filetto con le castagne, dal fricco con le castagne, insomma anche il fricco con le castagne. Tutto a base di castagne. Quindi l'idea potrebbe essere questa: salire a piedi, mangiare, come fanno sì, è bello. Così almeno uno butta giù e torna giù, butta giù quello che ha rotolando. Ecco. Bravi, davvero, complimenti. Andiamo a San Vito al Tagliamento con Patrizia, perché anche voi, insomma, anche per voi è stato difficile realizzare le iniziative in questo periodo. Sì, l'anno scorso è stato difficile, ci siamo un po' riscattati il periodo natalizio, per cui siamo riusciti a fare le iniziative natalizie. Quest'anno abbiamo cambiato location, i mercatini all'interno siamo riusciti a farli nel castello, per cui ci siamo spostati, avevamo il piano terra al primo piano, per cui una ventina di espositori anche lì, poi siamo riusciti a farli i mercatini all'esterno, avevamo il trenino, abbiamo fatto la camminata con i bambini. Le nostre iniziative siamo riusciti a farle, in più abbiamo cambiato amministrazione comunale, per cui abbiamo il sindaco Bernava, con lui la pista di pattinaggio in piazza, per cui la città, diciamo, è ripartita. Adesso ci siamo un attimo di nuovo fermati, ma la festa dei fiori la riprenderete? Speriamo che si possa fare, perché quella comunque ci vuole gente, abbiamo voglia di ospitare in piazza gente, per cui anche lì ci vuole che ci siano poche restrizioni, cautela e poche restrizioni. Quindi insomma vediamo, ci auguriamo tutti di tornare. Però siamo riusciti almeno col cinema, ecco, volevo dirlo, col cinema siamo riusciti a ripartire ad ottobre, per cui abbiamo in piedi la stagione cinematografica e durante i fine settimana e martedì proiettiamo. In quanti siete in Proloco voi? Al momento siamo una quindicina, però insomma... Pochi ma buoni. Non è semplice. Abbiamo anche tanti volontari che durante il periodo poi tra familiari, parenti, amici ci danno una mano. Sì. Bene, l'applauso va a tutte le Proloco della nostra regione, in particolare Valle e San Vito al Tagliamento che sono qui. Anche perché questa sera vince una Proloco e andrà avanti, ma c'è la possibilità del ripescaggio, quindi subito dopo la puntata troverete le foto delle 2 Proloco sulla pagina Facebook di Lo Sapevo. Quella che ha perso naturalmente ha bisogno dei vostri like per il ripescaggio, quindi votatela attraverso la pagina Facebook di Lo Sapevo e poi a breve ci saranno anche i coupon settimanali del Friuli che saranno appunto aggiunti nella possibilità di ripescaggio, un punteggio ancora più alto nel coupon del Friuli. Quindi sono 3 le Proloco che verranno ripescate, votate la vostra Proloco preferita. Ma andiamo a vedere chi ha vinto questa sera con il nostro ragioniere regia che ha fatto tutti i conti e quindi adesso ci dirà il vincitore. Valle 42, quindi vince San Vito al Tagliamento con 51 punti. Per poco, ma fatevi ripescare. Cioè, offrite castagne a tutta la regione. Iniziamo da domani.
No, sono buonissime, io le ho mangiate molto volentieri, ma tutto ho mangiato volentieri. Infatti non sono venuta perché ero a dieta l'ultimo anno. Ma ci ritornerò assolutamente, ci ritornerò assolutamente. Quindi votate la Proloco di Valle, mi raccomando, per il ripescaggio, anche voi votatela anche voi per ritornare a giocare insieme e venite anche voi a Valle a vedere, a provare i piatti. Tu già hai pensato di salire per provarli. Anche Serena, faremo una radunata, un raduno dei filologici a Valle? Sicura? Potremmo pensarci con tutta i componenti della filologica. Grazie a Serena per essere stata in nostra compagnia, sempre precisa, puntuale. Grazie a Waltris. Alexis, podino di Lucumole, vedi in Nasade, no? Che sarà stata una puntata un po' particolare, che erano lì Boris pronti a girare e in effetti via, loro sono stati bravi a correre da ur tutto il team, ma per da buona sono stati anche due proloco, Stice e Boris, e per da buon che gli è finita bene, perché ho vinto scugnottini duro la panza e tutto il team, dunque bravi, perché per da buon, bravi, è stata una bella serata. Grazie alle Proloco. Grazie alla mia regia composta da Francesco Snidero, Simone Caramaschi e Chiara Miscoria. Grazie a voi per l'attenzione, ci vediamo alla prossima. Ciao!